camino, cumples promesas. Prendiamo la parola in Filippesi 4, velocemente. Filippesi capitolo 4, versetto 10. Dice: ho avuto una grande gioia nel Signore perché finalmente avete rinnovato le vostre cure per me. Ci pensavate sì, ma vi mancava l'opportunità. Non lo dico perché mi trovi nel bisogno, poiché io ho imparato ad accontentarmi dello stato in cui mi trovo. So vivere nella povertà e anche nell'abbondanza. In tutto e per tutto ho imparato a essere saziato e ad aver fame, a essere nell'abbondanza e nell'indigenza. Io posso ogni cosa in colui che mi fortifica. Dillo con me. Io posso ogni cosa. No, gente, o vigore o niente, non ripetete. Io posso ogni cosa. In colui che mi fortifica. Se tu lo credi, ripetilo. Io posso ogni cosa in colui che mi fortifica. Io posso ogni cosa in colui che mi fortifica. Amen. Questa è una chiesa che dichiara. Tuttavia avete fatto bene a prendere parte della mia afflizione. Anche voi sapete, Filippesi, che quando cominciai a predicare il Vangelo, dopo aver lasciato la Macedonia, nessuna chiesa mi fece parte di nulla, per quanto concerne il dare e l'avere, se non voi soli. Perché anche a Tessalonica mi avete mandato una prima e poi una seconda volta ciò che mi occorreva. Non lo dico perché io ricerchi i doni, ricerco piuttosto il frutto che abbondi a vostro conto. Ora ho ricevuto ogni cosa e sono nell'abbondanza, sono ricolmo di beni, avendo ricevuto da Epafrodito quello che mi avete mandato e che è profumo di odore soave, un sacrificio accetto e gradito a Dio. Il mio Dio provvederà a ogni vostro bisogno secondo la ricchezza della sua gloria in Cristo Gesù. Al Dio e Padre nostro sia la gloria nei secoli dei secoli. Alleluia. Amen. Il versetto 19 dice: il mio Dio provvederà ogni vostro bisogno secondo la ricchezza della sua grazia. Quanto grande è la ricchezza della grazia di Dio? Non dice che provvederà secondo il nostro bisogno, secondo la nostra necessità, secondo la comodità nostra, ma secondo la grandezza della sua grazia. Quanto è enorme la grazia di Dio. Noi possiamo testimoniare e penso di parlare davanti a persone che lo sanno, che conoscono la situazione. Noi come famiglia pastorale abbiamo vissuto diverse situazioni che molti di voi hanno vissuto insieme a noi. E questa parola ogni volta che la leggo mi fa venire il magone, perché molti di voi sono stati quelli che ci hanno sostenuti con pane, con cibo, con un sostegno, con un aiuto, sapendo le difficoltà che stavamo vivendo. E nonostante ciò ognuno di voi è testimone che le nostre porte sono sempre state aperte per benedire, per accogliere, per dare un letto, per dare sostegno, per dare un abbraccio. E io ringrazio Dio perché ognuno di voi sa che a noi non importa quello che dobbiamo fare o no per la casa di Dio. In casa mia non ci è importato lasciare da una parte il cibo pur di mantenere la casa di Dio in ordine. A noi non è importato cosa potesse mancare in casa nostra purché la casa di Dio fosse in ordine. A noi non importava cosa a noi poteva mancare pur di benedire ognuno di voi in mezzo all'afflizione. E quindi le parole di Paolo mi trafiggono il cuore, perché io ho imparato dalla donna che ho a fianco, dal pastore che voi avete scelto, cosa significa vivere nell'abbondanza e nella povertà. E l'abbondanza che abbiamo vissuto prima nel mondo non ha mai riempito la nostra vita, come tante volte i momenti di afflizione invece l'hanno fatto. I momenti in cui fisicamente poteva mancare, quello che Dio ci dava nello spirituale non poteva minimamente ripagare quello che Dio stava facendo nella nostra vita. In mezzo alle mancanze, in mezzo alle difficoltà, in mezzo ai dolori, il Signore ha ricostruito la nostra casa, ha ricostruito un rapporto madre-figlio, ha ricostruito una donna che era completamente distrutta dalle cose del mondo. Perché? Perché c'era un cuore pronto a donarsi, perché c'era un cuore pronto a dare ogni cosa, perché c'era una donna pronta a lavorare in qualsiasi cosa ci fosse bisogno pur di poter benedire la casa di Dio. E oggi non vogliamo dare una semplice parola,
per incentivarvi a benedire Dio. Oggi vogliamo portare appunto una testimonianza che ognuno di voi ha potuto toccare con mano, perché chi realmente è nato e cresciuto in questa casa lo sa e lo vede ogni giorno. Ad oggi non possiamo dire di essere ricchi e non ce ne frega niente di esserlo, ma dal momento in cui noi abbiamo deciso di donare a Dio col lavoro delle nostre mani, con la fatica, col sudore della nostra fronte, il Signore non ci ha mai fatto mancare nulla. Cibo non è mai mancato nella nostra casa, acqua non è mai mancato, un letto caldo, non è mai mancato un tetto sopra la nostra testa. E ciò che è nostro, noi abbiamo deciso di donarlo a chi ne ha bisogno. La nostra casa, come lei dice sempre, non è nostra. La mia camera non è mia. Per quanto io sono molto gelosa con le mie cose, a me non piace dormire con altre persone, ma non comando io, è Dio che comanda. E ad oggi non ci manca nulla. Ho salute, ho tutto ciò di cui ho bisogno, ho vestiti, ho cibo. Perché? Per ubbidienza, perché abbiamo deciso di rendere reale quella che è la parola di Dio. Ciò che è mio non è mio, è perché Lui me l'ha dato in grazia. E se Lui me l'ha dato è per metterlo al servizio degli altri. E come dice Paolo in queste parole appunto, ho avuto una grande gioia nel Signore perché finalmente avete rinnovato le vostre cure per me. Nel momento in cui noi abbiamo deciso di fare la volontà di Dio, se non fosse stata per la scelta di ognuno di voi, non saremmo qui comunque. Nel momento in cui ognuno di voi giorno per giorno decide, sceglie di far parte del corpo di Cristo, di contribuire alla casa del Signore, voi permettete che il regno di Dio avanzi in questa città, che il regno di Dio avanzi come stiamo pregando per la Slovenia. Nel momento in cui ognuno di voi decide di sacrificare come un'offerta suave un'ora la notte, il giorno, in qualsiasi momento per pregare per quella nazione, è un sacrificio, è un'offerta davanti a Dio. Non parliamo solo di soldi, non parliamo solo di presenza, parliamo appunto di decisione, di togliere da me qualcosa per poter dare alla casa di Dio. Nel momento in cui la cura tua è quella di dire in cosa posso essere utile all'opera di Dio, tu gli stai togliendo un peso al pastore per benedire la casa di Dio. Nel momento in cui tu decidi di contribuire a pagare una bolletta, a sostenere un fratello, ad aiutare qualcuno, a ricevere qualcuno in casa tua, stai togliendo del lavoro in più al pastore per essere di sostegno e non lasciare tutto il peso a una sola persona. Ed è questo che Paolo dice. Non lo dico perché mi trovi nel bisogno, perché io ho imparato ad accontentarmi dello stato in cui mi trovo. Credetemi, noi come famiglia abbiamo imparato a quando c'è cibo in abbondanza e a quando c'è solo un po' di uova con pane. E in ogni cosa abbiamo imparato a gioire, a condividere, e se arriva uno, vieni che c'è anche per te. Condividiamo senza nessun problema, a noi non importa la condizione in cui ci troviamo, ma il vedere che in queste occasioni, in queste situazioni arriva un fratello, suona il campanello, fa una chiamata e dice voglio contribuire dandoti una spesa, voglio contribuire, guarda ti ho portato questo, faccio io il pranzo a casa vostra, porto io le cose, chi altro deve mangiare? Questa è una grande benedizione. È lì che realmente la parola di Dio si fa carne in noi e diventiamo una famiglia. No fue fácil llevarla a este punto. Non è stato facile portarla a questo punto. Tener una casa que Dios provea, dé la provisión para ella misma. Avere una casa dove Dio porta la provvigione per lei stessa No es fácil. non è facile. Tiene que pagar un precio. Bisogna pagare un prezzo. Cuando David estaba pasando por las situaciones Quando Davide passava determinate situazioni donde el ángel de la muerte lo seguía, dove l'angelo della morte lo seguiva porque él le había hecho un censo al pueblo, perché aveva fatto un censimento al popolo, confió más en los hombres que en Dios ha confidato più negli uomini che in Dio y tuvo el ataque espiritual e ha ricevuto l'attacco spirituale. para él volver al estado espiritual con Dios. Per lui poter tornare allo stato spirituale con Dio, Levantó un altar ha innalzato un altare y el lugar que estaba comprando e il luogo che stava comprando se lo regalaron. gli è stato regalato, Dijo no, ma lui ha detto no, no acepto nada non accetto nulla que no me cueste para Dios. dove io non paghi un prezzo per Dio. Eso tiene mucho que ver en el mundo espiritual. E questo ha molto a che vedere col mondo spirituale. Este local Questo locale no lo dieron destruido. ce l'hanno dato distrutto. Aquí
Aquí hay sudor, qui c'è sudore, aquí hay lágrimas, qui ci sono lacrime, no solo la mía, non solo le mie, de todo. di tutti. Aquí fue hecho con las manos casi de todo. È stato fatto dalle mani di tutti. Aquí se trabajó mujeres, hombres, niños. Qui hanno lavorato donne, uomini e bambini. Lo que aquí sucedió Ciò che è accaduto qui era como un film, era come in un film, porque nada de esto existía. perché non esisteva nulla di tutto ciò. Esos fueron hombres que le creyeron a Dios, Ma sono stati uomini che hanno creduto in Dio junto con nosotras. insieme a noi. La otra iglesia que tuvimos L'altra chiesa che abbiamo avuto fue un milagro también de Dios, è stato un miracolo di Dio que viviendo la vida que estaba viviendo, e vivendo la vita che vivevo sin nada, senza nulla, y teníamos los cultos a pagamento 60 euros al día, los domingos, ¿te acuerdas, Hilda? ogni domenica dovevamo pagare un luogo 60 euro la domenica Y era un casino para reunirnos. ed era un caos per riunire questi 60 Que euro, cuando el pueblo es nuevo, perché quando il popolo è nuovo no da, non dona, no da. non dona. Entonces pasamos mucho trabajo. Quindi abbiamo vissuto tante fatiche Sacar el pueblo a Firenze, ¿se acuerdan? per portare fuori il popolo a Firenze Con la ex máquina de Glenia. con la vecchia macchinina di legna. La teníamos llena de bulto hasta arriba, parecíamos colombianos. Era piena di valigie in sopra Y nunca nos paró la policía. e non ci ha mai fermato la polizia. Marina dijo un Y día, éramos cuántos éramos, Marina. Nosotros cuando íbamos éramos más de 7, era todo en una sola máquina, ¿verdad? Ed eravamo praticamente in 7 in una sola macchina. Marina decía que faltaba soltando las gallinas. Perché mancava la macchina, galline sopra. Pero mancaba la calidad. Avevano del tutto, vero? Era de todo, pero con cosas, ¿verdad? C'era di tutto, ma era una gioia. De nosotros se dice así, se lleva todo, faltan la gallina, ¿verdad? E da lì si dice così, si porta tutto, compreso le galline. Pero fueron tiempos que tú lo recuerdas hoy Ma un tempo che oggi ricordi y te ríes. e ridi. Se fue todo el oro. È andato tutto loro. Todo el oro se fue. Tutto l'oro è andato. Acabamos con todo por la obra de Dios. Abbiamo finito tutto per l'opera di Dio. Fuimos criticados a muerte, Siamo stati molto criticati, acusados accusati de tantas cosas. di tante cose, Pero nosotros sabíamos lo que estábamos haciendo ma noi sapevamo quello che stavamo facendo y a dónde estábamos. e dove siamo oggi. La fe La fede no es lo que tú crees, non è ciò che tu credi, no son las emociones, non sono emozioni, no es lo que dice la gente, non è ciò che dice la gente, es la certeza è la certezza de la palabra de Dios, della parola di Dio, lo que tú creíste ciò che tu hai creduto, que quedó grabado en tu corazón. che è rimasto dentro il tuo cuore. Si la palabra no es registrada en tu interior, Se la parola non è registrata nel tuo tú interiore te decidiste por eso, e tu ti sei deciso per questo, no vas a ninguna parte, non andrai da nessuna no parte, sucede nada. non accadrà nulla. Pasamos mucho. Passiamo tante cose. Cuando Dios me dijo, te para Quando Dio mi ha detto ti fermi y te dedica a la iglesia, e ti dedichi alla Chiesa, yo casi me vuelvo loca. io per poco impazzisco. Rubí apenas sabía gratar uñita. E mio figlio appena stava imparando a fare le unghie, Vendía 20 euros. prendeva 20 euro. Y la ida de Eslovenia, ¿se acuerdan? E andare in Slovenia A las 2 de la mañana. alle 2 di mattina, El Señor me dice, claro, hasta hoy. il Signore mi ha detto chiaramente fino ad oggi, En medio de tanto problema in mezzo a tanti problemi y escasez, e dove c'era scarsità, vas a trabajar en tiempo completo lavorerai a tempo pieno por la iglesia. per la Chiesa Y tu hija va a mantener. e tua figlia manterrà. Más si solo prende 20 euros. Ma con quello che prende, La mente de este mundo la mente di questo mondo no tiene nada que ver con la mente espiritual. non ha nulla a che fare con la mente spirituale, Hasta aquí de débito fino a qui di debiti, y el Señor hace un cambio. e il Signore fa un cambio. Es duro caminar en el desierto È difficile camminare nel deserto cuando tú no ves las flores allá. quando non vedi i fiori in fondo, Y tienes que caminar e devi camminare cuando sabes que Él te va a permitir quando sai che Lui permetterà las deudas, i debiti, los problemas, i problemi, el hambre, la fame, las situaciones. le situazioni. Juan Carlos lloró muchas veces en mi casa Juan Carlos ha pianto diverse volte a casa mia porque
Porque llegaba y nos encontraba comiendo. perché arrivava e ci trovava mangiando Yo le decía, venga, coma. e gli dicevo vieni mangia Y él cogía la patica de pollo, los huesos y decía, e lui prendeva quel poco che c'era e guardava eso es hueso. e mi diceva ma queste sono ossa, Eso es comida. ma è cibo, Van a comer con nosotros. mangiate con noi. Y después decía, pero está bueno. E diceva ma è buono, Porque comida come. perché il cibo mangia. Y comía y se llenaba Mangiava, si riempiva y después se ponía a llorar. e poi piangeva. Menos mal que lloraba después que comía. Meno male che piangeva dopo aver mangiato, Pero aprendió mucho. ma ha imparato tanto. Aprendió que no es lo que tú agarras que lo ves poco. Ha imparato che non è ciò che tu prendi e lo vedi poco, No es la masa de la carne. non è quanto è grande la carne, Es cuanto tú cuando no hay nada ma quanto tu quando non c'è nulla le pone el mismo gusto dai lo stesso que gusto tuviera una gran bistecca. come se avessi una grande bistecca. Si tú ringrazias a Dios en lo mucho, Se tu ringrazi Dio nel molto, aprende a ringraziarlo en lo poco. impara a ringraziare anche nel poco, Porque es ahí que tú desarrollas la fe. perché è lì dove tu sviluppi la fede. Tú no creces Non cresci si primero no pasas por las aguas profundas. se prima non passi per le acque profonde. La verdadera fe La vera fede es un examen en el desierto. è un esame nel deserto. Por eso que tú encuentras hombres Per questo tu trovi que uomini se van a cualquier parte a evangelizar. che vanno ovunque a evangelizzare Y en ese desierto e in questo deserto recogen vida. raccolgono vite. Y tú ves otros hombres Ma tu vedi altri que uomini te dicen, che ti dicono ah no, si Dios no me da la plata yo no voy para ninguna parte. ah no, se Dio non dà i soldi io non vado. Él es el dueño del oro y la plata. Lui è il padrone dell'oro e Y dell'argento yo no me muevo si él primero no me la da. e io non mi muovo se lui prima non me lo dà. Pero olvida un pasaje, Ma dimenticano un passaggio que por eso es muy bueno conocer las escrituras hasta donde Dios te permite conocerlas. e per questo è molto buono conoscere le scritture fin dove Dio te lo consente. ¿Qué dice Dios en las escrituras? Cosa dice Dio nelle scritture? No dice que te va a dar millones primero. Non dice che prima ti darà milioni, Dice, ve con esta espada. ti dice vai con questa spada. ¿Qué tú tienes ahí? E tu cosa hai lì? Una espada. Una spada. Vete, ¿saben qué cosa es la espada? Sai cos'è la spada? La Biblia. Vete con esto. Vai con questo, Sal. esci Y en el camino e nel cammino yo te proveedo. provvedo io. Pero no te dice antes. Non ti dice prima, En el camino. nel cammino. Y si en el camino tú te esperas a los millones, E se nel cammino tu ti aspetti milioni, te va a llevar una brutta sorpresa. troverai una cattiva sorpresa. Porque Dios te provee Perché Dio ti provvede en un lugar que te pare, in un luogo dove ti fermi, donde Dios te da un plato de comida, dove Dio ti dà un piatto di cibo, te da una cama, ti dà un letto, te da las cosas que tú necesitas. ti dà ciò di cui hai bisogno per quel momento Va formando tu carácter espiritual. e forma il tuo carattere spirituale. Cuando Él te purifica Quando Lui ti purifica de las ambiciones, dalle ambizioni, de la ñoñería, da fare capricci, de que tú es mío, e questo è mio, que necesito estar cómodo. ho bisogno di stare comodo. Cuando Él entra el reino dentro de ti Quando entra il regno in te y te destaca de la tierra, e ti stacca dalla terra, de todo lo que tú tienes apego, da tutto ciò a cui ti sei legato, tus ojos se vuelven águila i tuoi occhi diventano aquile y tus alas se extienden. e si estendono le tue ali. Ya tú no miras lo que está viendo así, Non guardi più quello che vedi così, tú estás en lo alto ma tu sei dall'alto y las cosas de este mundo e le cose di questo mondo son así pequeñas, sono così piccole, no te interesan. non ti importa, Tú vives en el espíritu, vivi nello spirito, vives por lo que Dios te habla, vivi per ciò che Dio ti parla, no por lo que la carne quiere. non per ciò che la carne vuole. Y es por eso que Dios, los verdaderos predicadores, È per questo che i veri predicatori pasan trabajo, passano delle prove, vienen acortelados, vengono coltellati, vienen desacreditados, sparlano di loro, vienen dejados solos, vengono lasciati soli porque se van destacando de la tierra perché si staccano dalla terra y van subiendo arriba. e salgono in alto. Tienen un carácter diverso. Hanno un carattere diverso. El hombre quiere ñoñería. L'uomo vuole essere viziato, Jesús vuole carácter, ma Gesù vuole carattere, formación. formazione.
sin el carácter senza carattere de cómo hacer un proyecto. e come fare un progetto. Hay mucha gente que dice, Dios me llamó Molti dicono Dio mi ha chiamato y se lanzan. e si Tú lanciano. lo ves predicando, haciendo. Li vedi che predicano, fanno. Otros Altri dicen como dice Pablo, dicono come diceva Paolo, se paran si fermano y hacen todo un proyecto. e fanno un progetto. Tengo que comenzar aquí, Devo iniziare qui, tengo que poner esto aquí, devo mettere questo qui, tengo que pasar por aquí, devo passare di qua, debo informarme. mi devo informare. Hacen un plan estratégico Fanno un piano strategico y después salen. e poi escono. Con información Con informazione hay victoria. c'è vittoria. Dice la palabra de Dios La parola di Dio dice que ellos salieron a examinar la tierra. che sono usciti a esaminare la terra, Fueron a ver por dónde atacar, sono andati a vedere per dove colpire, quién era el enemigo, chi era il nemico, cuánta fuerza tenía quanta forza aveva y cómo ellos podían actuar. e come potevano agire. En el Señor Nel Signore es lleno de sabiduría. è pieno di sapienza. Por eso un hijo de Dios, Per questo un figlio di Dio, antes de ser llamado, antes de ser metido en el propósito, prima di essere messo nel proposito, viene llamado. viene Y chiamato cuando es llamado, e quando è chiamato viene dentro a trabajar, viene a lavorare, ma en su alma ma nella sua anima hay un tiempo de trabajo, c'è un tempo di lavoro, de sanidad. di guarigione, Está bajo autoridad. è sotto autorità. ¿Por qué nos pone bajo autoridad? Perché ci mette sotto autorità? Porque tú vienes de una herencia pecaminosa. Perché tu vieni da un'eredità Tú peccaminosa, eres rebelde. tu sei ribelle, Tú odias la autoridad. odi l'autorità Y es por eso que muchos el examen no lo pasan. ed è per questo che molti non passano Yo l'esame. someterme a esa. Io sottomettermi a quella, io, Ah, yo sé más que ella. ma io so più di lei. No es lo que tú ves. Non è ciò che tu vedi, No es cuánto tú crees que eres sabia. non è quanto pensi di sapere, Es cuánto tú aprendes a obedecer, ma quanto impari ad ubbidire, a ser humilde ad essere umile y a someterte. e a sottometterti. A Dios no le interesan mis capacidades, A Dio non importano le mie capacità, pero sí le interesa mi obediencia. ma gli importa la mia obbedienza. Mientras yo obedezca a mi capo que tengo, mi papá espiritual, Mentre io ubbidisca al capo spirituale che ho, yo no me esposo a predicar en otro lugar. io non mi muovo a predicare in un altro luogo. Usted ya salió otra predicación que tengo que ir a Roma. È già uscita un'altra predicazione che devo andare a Roma, La voy a publicar en enero, ahora no. la pubblicherò a gennaio, non ora. Ya llegó. Ma antes de yo tomar un sí por un lugar a predicar, Ma prima di io dare un sì per andare a portare una parola in un luogo, la primera cosa que hago, la prima cosa che faccio hablo è che parlo con la autoridad que Dios me dio. con l'autorità che Dio mi ha dato. No me muevo Non mi muovo por las mías emociones. per le mie emozioni, Estoy sometida. ma mi sottometto. Ma ¿por qué Dios me dejó sometida? Perché Dio mi ha messo sottomessa? Porque la carne Perché questa carne ama la libertad ama la libertà y Satanás trabaja e Satana lavora en la mía rebelión. nella mia ribellione. Para ustedes oírme hablar de Lipi, Per voi sentirmi parlare di Lippi, esperarán oír, aspetterete di sentirlo. cerrar mi boca Chiudere la mia bocca y bendecirlo e benedirlo en mi protección. è la mia protezione. Cuando tú hablas mal de una autoridad, Quando parli male di un'autorità, está ensuciando stai sporcando, la cobertura, el manto. stai sporcando il tuo manto, No es la cobertura, non quello della copertura, el tuyo. ma il tuo. Es algo muy delicado. È qualcosa di molto delicato. Y cuando Dios dijo lo que iba a hacer, E quando Dio ha detto ciò che avrebbe fatto, empezó un proceso entre mi hija y yo. è iniziato un processo tra mia figlia e Dio. Proceso interior, Processo interiore, proceso con la iglesia, processo con la Chiesa proceso con los tribunales. e processo con i tribunali. Al final E alla fine se hizo como Él comandó. si è fatto come Dio ha comandato El resultado e il risultato es una iglesia ferviente, è una Chiesa fervente, una hija que trabaja para el Señor, una figlia che lavora per il Signore, una muerte espiritual entre las dos, una morte spirituale fra entrambe con una mirada e con uno sguardo
no hablamos. ci si parla. Ella no puede hacer nada si no viene comunicado. Lei non fa nulla se non è comunicato. Si yo dije no, Se ho detto di no, ella ni siquiera vuelve a intentarlo. lei neanche riprova, Porque el no mío perché il mio no es una protección hacia ella. è una protezione nei suoi confronti. Hay cosas que la discutimos. Ci sono cose che si discutono. Ella sabe cuando puede discutir. Lei sa quando può discutere. Ella sabe cuando puede entrar como hija. Lei sa quando può entrare come figlia. Puede hacer su berrinche. Può fare i capricci Y yo dejo. e io lascio. Pero cuando la leonesa sale Ma quando esce il leone y le dice no, ed è un no, ella ni se voltea. non si gira nemmeno. Conoce los tonos de la autoridad. Conosce i toni dell'autorità. Dios te lleva Dio ti porta a una formación. a una formazione. Todo eso a través de la palabra. Tutto ciò attraverso la parola. Escuchar la voz de Dios Ascoltare la voce di Dio es la cosa más hermosa que nos puede pasar. è la cosa più bella che può accadere. Y eso solamente lo da E questo soltanto lo dà la obediencia de su palabra. l'ubbidienza alla sua parola. Amén. Amén. Aleluya. Esta casa Questa casa no es lo que es hoy non è ciò che è oggi por María o por Ruby, per Maria o Ruby, es por todos ustedes. ma è per tutti voi. Los que están hoy aquí, Chi oggi è qui, todo lo que faltan, tutti quelli che mancano, los que están en hospital y los que están malitos, quelli che sono in ospedale o stanno male, es una familia. è una famiglia. Y por lo que siguen llegando. E per quelli che continuano ad arrivare. Ayer pasó algo muy hermoso en Eslovenia. Ieri è accaduto qualcosa di molto bello in Slovenia. Yo había tenido una intercesión un poquito fuerte en la plataforma. Avevo avuto un'intercessione un po' forte nella piattaforma. Me tomó el espíritu Lo spirito mi ha preso y lloré davanti a todo en la plataforma e ho pianto davanti a tutti nella piattaforma slovena eslovena. Porque me llegó una información perché mi è arrivata un'informazione y antes de llegar la información el Señor me había hablado. e prima che arrivasse l'informazione il Signore mi ha parlato. Entonces la persona dijo, no, porque a mí no me llegó la información. Entonces si me lo habían dicho yo me había presentado al culto. E due delle persone mi avevano detto no, io non sapevo, non ero stata informata, se me lo dicevano mi sarei presentata al culto. Otra llamó y dijo, a mí no me dijeron que era hoy. E a me, e un'altra mi ha detto a me non è stato detto che era oggi. Me llegaron de las informaciones E mi arrivavano informazioni que era proprio no vaya a Eslovenia. che era proprio da farmi dire non andare in Slovenia, Mientras mi corazón me decía, mentre il mio cuore diceva no te detengas, non fermarti, determinante. determinante. Así que cuando entré en la plataforma Quindi quando sono entrata in piattaforma estaba bajo la unción todavía. ero ancora sotto l'unzione Entonces una persona me preguntó algo ahí mismo e una persona mi ha chiesto qualcosa proprio lì y fue el detonante. e ha fatto da detonante. Entonces comencé a hablar proféticamente E ho iniziato a parlare profeticamente, y comencé a hablar. ho iniziato a urlare Lo último que dije, e l'ultima cosa che ho detto, nadie me va a fermar. nessuno mi fermerà, Así sea por una, e fosse anche solo per una, así sea David yo solo, fossimo solo io e David, nadie me detiene. nessuno mi ferma. Allá llego. Siamo arrivati Y cuando llegamos con todo lo que pasó, e quando siamo arrivati con tutto ciò che è accaduto en el camino llegó la noticia que había que recoger de las personas. e per strada ci è arrivata la notizia che dovevamo andare a prendere delle persone, Mas cuando llegué a la casa, ma quando sono arrivata a casa los dueños de la casa no estaban, i proprietari della casa non c'erano, pero había una joven ma c'era una ragazza de 24 años, algo así, di più o meno 24 anni sentada, seduta, los ojos azules, occhi azzurri, cabello largo, capelli lunghi eslovena. ed era slovena. Y cuando entré, E quando sono entrata le digo, ¿y la persona de esta casa? le ho detto la proprietaria di casa, Yo la estoy esperando, me invitaron al culto. io la sto aspettando, mi hanno invitato al culto Apenas la miré, e appena l'ho vista el Espíritu Santo me dijo, lo Spirito Santo mi ha detto es ella. è lei, Había una oveja para Cristo. c'era una pecora per Cristo. El Señor no me lo dijo, Il Signore non me l'ha detto, pero me hizo activar la fe. ma mi ha fatto attivare la fede. Apenas la muchacha lo vio, E appena lei ci ha visti, comenzó a gratarse los dedos ha iniziato a grattarsi le dita y a tirarse aquí. e a tirarsi il collo. Tenía un cane de raza Aveva un cagnolino di razza y
y no lo soltava. e non lo lasciava. Hablaba, me lo quitaba la mirada. Parlava ma distoglieva lo sguardo. Dije, Jesús está aquí. E ho detto Gesù è qui. Hoy es el día para esta joven. Oggi è il giorno per questa giovane. En la familia lo puedo publicar, el otro no, ustedes lo verán hoy. Vi metterò il video nel gruppo della famiglia. Porque mientras yo trabajaba con ella ya vi registro, gracias a Dios. Perché mentre io lavoravo con lei, Giamatti sta registrato, grazie a Dio. Y cuando habíamos llegado Lola, David, yo y faltaban los demás. Eravamo Lola, David e io e mancavano gli altri. Cuando llegan todos los demás, E quando arrivano gli altri, David dice tenemos que cambiar la palabra. David dice dobbiamo cambiare la parola Porque habíamos llevado, se había llevado una, perché portavamo una, cambiamo. Tenía algo en mi corazón y digo vamos a dar esta. E avevo qualcosa nel mio cuore, ho detto parliamo di questo. Yo empecé a hablar la palabra, Ho iniziato a dare la parola, comencé a explicarle a ella quién era Jesús, ho iniziato a spiegare a lei chi è Gesù, cómo es su vida sin Jesús. com'è la sua vita senza Gesù, Y mientras me hacían la traducción en esloveno, mentre le traducevano in sloveno. cada palabra que yo le decía, E ogni parola che io dicevo David testimonio, era como un revólver que se detonaba. era come se le arrivassero dei proiettili. Y la muchacha empezó E la ragazza ha iniziato a llorar, a piangere, ma no llorar normal, ma non un pianto normale, a llorar. a piangere. Mientras el Señor comenzó a hablarle a ella, Mentre il Signore ha iniziato a parlarle, comenzó a decirle su vida, ha iniziato a raccontarle la sua vita, quién era ella chi era lei y lo que había pasado en ella. e ciò che era accaduto in lei. Ella no podía dejar de llorar. E lei non smetteva di piangere. A lo poco le digo, ¿quiere a Jesús? E poco dopo le ho chiesto vuoi accettare Gesù? Fue el sí más rápido que yo oí. È il sì più veloce che io ho sentito. Cuando nos paramos a que ella recibiera a Jesús, E quando ci siamo messi in piedi a far sì che lei potesse ricevere Gesù, era como si ustedes mismos miraran, era come se voi stessi guardaste, se manifestaban todos los demonios. si manifestavano i demoni. Comenzamos a orar por ella, Abbiamo iniziato a pregare per lei, dolores terribles, dolori terribili, de todo, di tutto, mas fue colpida por la presencia de Dios. ma è stata colpita dalla presenza di Dio. Fue algo hermoso, È stato qualcosa di stupendo, hermoso. meraviglioso. ¿Qué te quiero dejar dicho con esto? E cosa voglio dirti con questo? Dios está buscando gente determinada. Dio cerca persone determinate. Dios no está buscando que tú hoy entre, mañana salga, hoy entre, mañana. Dios está buscando gente que pague el precio. Dio non cerca persone che oggi entrano, domani escono e così avanti, ma persone che pagano il prezzo. Dios quiere usarte. Dio ti vuole usare, Dios necesita Dio ha bisogno de ti. di te. Esa niña, Quella ragazza, cuando terminamos de orar, quando abbiamo finito di pregare, tenía otra cara. aveva un altro volto, Estaba mejor. stava meglio Y decía, se reía. e rideva. Y fue hermoso. È stato meraviglioso. Esta mañana le mandé una adoración Questa mattina le ho mandato una lode y me decía, quiero presentarme en la plataforma. e mi diceva voglio entrare nella piattaforma, Quiero traer mis amigas. voglio portare le mie amiche. Sí que tenemos mucho trabajo, ¿eh? Quindi c'è molto lavoro. Después un invito fuerte que tengo a llevar el mensaje a hombres que fueron rescatados, que eran alcohólicos y salieron de Alcohólicos Anónimos. Mi è stata aperta la porta per portare un messaggio a degli uomini che hanno iniziato un percorso con alcolisti anonimi e sono usciti dall'alcol. Cuando Dios te aparta, Quando Dio ti mette da parte, te van a criticar. ti criticheranno. A nosotras dos no han comido. A noi due ci hanno mangiate vive. Povera Rubí, È povera Ruby, se mata de trabajo. si uccide di lavoro Y ella sentada. e lei seduta. Otro ministro me dijo en mi cara, E un altro ministro mi ha detto in faccia, pero extraño, ma è strano, porque la mayoría de ministros trabajaban. perché la maggior parte dei ministri lavoravano. ¿Saben? Yo ringrazio a Dios Ma ringrazio Dio que mi hija es el espejo. che mia figlia è lo specchio Cuánto me tocó trabajar di quanto ho dovuto lavorare y cuánto amaba lo que hacía e quanto amavo il mio lavoro y cuánto me gusta lo que hago e quanto mi piace ciò che faccio y cuánto me dolió enfermarme, e quanto per me è stato doloroso fermarmi, a estar tranquila, a star ferma, a
a estudiar, a studiare, a hacer lo que Él me decía, a fare ciò che Dio mi diceva, a escuchar, ad ascoltare, a saber dónde ir. a saper dove andare. Muchos de los que están aquí E molti di coloro che sono qui son resultado de estudio en casa de ellos. sono risultati di studi fatti in casa loro. La obra que está en Eslovenia L'opera che c'è in Slovenia fue resultado è il risultato de no dejar nunca de ir. di non smettere mai di andare. Para tú poder tener algo, Per tu poter avere qualcosa, tienes que creerle. devi credere. ¿Sabe la cosa más importante? E sai la cosa più importante? Sí, trabaja, Sì, lavora, pero la parte más dura ma la parte più dura me toca a mí. tocca a me Y no le digo cómo. e non vi dico come. Mi hija se sorprende. Mia figlia si sorprende Porque me dice, mamá, ¿cómo haremos? e mi dice come faremo? Espera que Él me indique. Aspetta che lui mi indichi. El Dios que tú le sirves Il Dio al quale tu servi vas a pasar trabajo, passerai difficoltà, pero siempre llegará a tiempo. ma arriverà sempre in tempo. Siempre va a llegar a tiempo. Arriverà sempre in tempo. Él quiere solo enseñarte Lui vuole solo insegnarti a que confíe en Él, che tu possa confidare in Lui, a que no viva en el tiempo de esta tierra. a che tu non viva nel tempo di questa terra. No te desesperes, Non disperare, no te lleve del ansia y la desesperación que hay dentro de ti. non lasciarti portare dall'ansia e la disperazione che c'è in te, Aprende a abandonarte en Él. ma impara ad abbandonarti in Lui. Cuando tú te abandonas en Dios, Quando ti abbandoni in Dio, no puedes mirar el reloj de esta tierra. non puoi guardare l'orologio di questa terra. Ah, no, porque ya tengo un año y no me siento libre y estoy ansiosa y no hacen nada por mí. No, è che sono già qui da un anno, non mi sento libera, mi sento ansiosa, nessuno fa nulla per Es me, que yo no veo nada. è che non vedo nulla. Cálmate, Calmati, porque si no entra el otro. perché se no entrerà l'altro. El otro no entra cuando tú ves todo claro. L'altro non entra quando tu vedi chiaro, El otro entra ma entra cuando tú eres ansioso, quando sei ansioso, cuando tú estás disperado, quando sei disperato, cuando tú no sabes qué hacer. quando non sai cosa fare. Ahí es que viene el otro. Lì viene l'altro, Ahí es que se presenta el enemigo. lì si presenta il nemico. Entonces, ¿qué tenemos que hacer? Quindi cosa dobbiamo fare? Estar atento Fare attenzione cómo caminamos a come camminiamo y a quién le creemos. e a chi crediamo. Si cree en Dios, Se credi in Dio, tiene que tener confianza en Dios. devi fidarti di Dio. Y confiar en Dios E fidarti di Dio significa significa que tus oídos che le tue orecchie tú no se lo vas a prestar al mundo. tu non li presterai al mondo. Si oyes lo que dice el mundo Se tu ascolti quello che dice il mondo y escucha un poco la palabra, e ascolti un po' la parola, ¿sabe cómo va a terminar? sai come finirà? Confundido. Confuso. Pero si tú escuchas la palabra Ma se ascolti la parola y le cierras los oídos al mundo, e chiudi le orecchie al mondo, lo que la gente diga, ciò che gli altri dicono, entonces tú vas a vivir en lo que Dios dice. allora vivrai ciò che Dio dice. ¿Saben lo que yo hago? Sapete cosa faccio io? María, mira que me dijeron que tú Maria, guarda che mi hanno detto che tu me trajiste buena noticia o me viene a traer problemas. è una buona notizia o è un problema. No me importa lo que digan. Non mi interessa ciò che dica, Mira que yo creo que fue por culpa de ma io penso che è colpa di problema de suo problema suo. yo voy por la mía estrada. Io vado per la mia strada, Mi hermano lo sabe. mio fratello lo sa, Yo le digo a él, vamos por la nuestra estrada. andiamo per la nostra No strada, me interesa. a me non Y importa. a mí le digo, mami, que vamos por la nuestra estrada. E a tutti quanti dico andiamo per la nostra strada. Yo veo espiritualmente Io vedo spiritualmente el camino. il No cammino. me interesa lo que está al lado mío. A me non importa ciò che c'è intorno No a me me, interesa lo que digan. non mi importa ciò che dicano, A mí me interesa lo que Dios me dijo. a me importa ciò che Dio mi ha A mí me detto, interesa lo que yo vivo en el secreto. a me importa ciò che io vivo nel Lo que segreto, veo en el futuro. ciò che vedo nel Y futuro. por eso le digo a las personas, E per questo dico alle persone, cuando Dios te habla, quando Dio ti cuando parla, la palabra se te hace visible, quando la parola diventa cuando tú visibile, sabes que Dios te está hablando, quando tu sai che Dio ti parla, ¿por qué te detiene a oír el mundo? perché ti fermi ad ascoltare Porque Dio? escucha personas que no conocen la palabra, Perché ascolti persone che non conoscono la parola, que no conocen a Jesús, che non conoscono Gesù, que no saben lo que Dios está hablando contigo en la intimidad.
intimidad. che non sanno di cosa Dio parla con te nell'intimità. ¿Sabe qué significa eso? Sai cosa vuol dire questo? Que no le ha puesto el interés adecuado a Jesús. Che non hai messo l'interesse giusto a Gesù. ¿Sabe cuánta sanidad ocurre? Sapete quante guarigioni accadono? Alicia, ¿qué te pasó esta semana? Viene a contarlo. Cosa ti è accaduto questa settimana? ¿Qué te ha sanado el Señor? Per Viene. cosa ti ha guarito il Signore? Viene. Dile lo que había aquí y aquí. Qua e qua avevo come si chiama? Sfoghi. Se avevo Eczema. degli sfoghi, Eczema atopici. eczema qui a qui che mi andava fino alla parte intima e a un certo punto la pastora mi fa dice vieni che prego per te e ha iniziato a pregare e io veramente dico Dio è buono perché subito dopo io mi prudevo tanto. Lei era tutto il giorno. Dico, Alice, déjame ver. Quando he guardado, Dio testimone, fare foto, desde qua fino qua dentro, tutta una roba di paura. A qua, dico, Dio santo, ha messo tanti crema. Qua era terribile, ancora dei segni, questo è quando siamo andati lì, e anche lì, io sapevo di questo, per cui quella mattina sente il Signore dice, prega per lei. Ho pregato per lei, ancora il seno, sì, qualcuno, e tutto è andato via, questo stava andando così, stava prendendo tutto il corpo. Lei aveva nascosto questa parte, non me l'aveva detto quel giorno. Io ho pregato per questo, è andato via, era guarita. L'altro giorno, hace 2 giorni, la vedo di nuovo. Dico, Alice, cos'hai? Era mia cugnata di là, che lei viene ogni mattina. Quando le apro, la vedo che si cubre la parte sua. Dico, Alice, anche lì ya le estaba cubriendo tutto. Digo, Padre Celestial, una preghiera, la unción, todo se fue. Años y años comprando medicina Anni che comprava medicine y nada sucedía. e nulla accadeva. Amén. Aleluya. El Dios que nosotros le servimos Al Dio che noi serviamo es un Dios de milagros. è un Dio di miracoli. Esta casa Questa casa ha vivido tanto milagro. ha vissuto tanti miracoli. Tanto milagro. Todos los que están aquí tienen un milagro que contar que Dios ha hecho. Chiunque qui ha un miracolo da raccontare che Dio ha fatto. Todo. Tutti. ¿Con qué se compra un milagro? E con cosa si compra un miracolo? No hay dinero para comprar los milagros. Non ci sono soldi per comprare miracoli. No hay. Non ci sono. Como la salvación, tú no tienes dinero para comprarla. Come la salvezza, tu non hai soldi per comprarla. Todo lo que Dios hace a diario con nosotros. Tutto ciò che Dio fa giornalmente con noi. Entonces, si tú has leído la Biblia, Quindi se tu hai letto la Bibbia, si tú la conoces, se la conosci, ¿por qué te para perché ti fermi a oír ad ascoltare los mutiladores del cuerpo coloro che mutilano il corpo, que te quitan la vida eterna, che ti tolgono la vita eterna, que te paralizan che ti fermano y que te dan una palabra e che ti danno una parola para quitarte la vida, per toglierti la vita, para quitarte la alegría, per toglierti l'allegria, para llevarte a la situación que ellos están viviendo, per portarti alla situazione che loro vivono, que nunca han caminado. che non hanno mai camminato. ¿Qué tienes que hacer? Cosa devi fare? Huye de esas personas, E scappa da quelle persone, escapa por tu vida. corri per la tua vita. Yo aprendí eso. Io ho imparato questo. Nadie sabe lo que yo vivo en mi casa. Nessuno sa cosa vivo nella mia casa. Nadie sabe lo que Dios vive, lo que vivo con Dios. Nessuno sa quello che vivo con Dio. Entonces, si yo tengo mi identidad, Quindi se io ho la mia identità, ¿por qué tengo que pararme perché mi devo fermare a lo que digan las personas? a ciò che possono dire le persone? Pues yo creo que ustedes vieron ayer que nosotros tenemos en la plataforma los 2 grupos. Penso che ieri avete visto che nella piattaforma abbiamo i 2 gruppi En uno de los grupos, e in uno dei gruppi una de las muchachas puso las nenas danzando una delle ragazze ha condiviso le bambine danzando y un pastor escribió algo feo, e un pastore ha scritto qualcosa di brutto, que no le gusta la danza, escribió, che non gli piace la danza, que no cree en la danza. che non crede nella danza. No respondo porque ahí hay muchos pastores, Io non rispondo perché lì ci sono molti pastori, pero esta casa ma questa casa conoce la palabra. conosce la parola Dice la palabra de Dios e la parola di Dio que dice cuando David iba a las guerras, che quando Davide andava in guerra, iban los danzadores adelante, di fronte all'esercito c'erano i danzatori, los cantores i y cantanti los danzadores. e i danzatori. La danza La danza es un movimiento è un movimento de guerra.
di guerra o de adoración. o di adorazione. A quien no va en la profundidad de la palabra, Ma chi non legge, non va nella profondità della parola, todo es pecado, tutto è peccato, nada tiene unción. nulla ha unzione. Cada movimiento de tus manos Ogni movimento delle tue mani es una forma del cielo hablar. è una forma del cielo parlare. Cuando tú haces así, en todo movimiento espiritual que tiene su nombre. Ogni cosa è un movimento spirituale che ha un nome. Si tú no conoces lo que es la danza, E se tu non conosci ciò che è la danza, normal que la va a criticar. è normale che la criticherai. Todo lo que está en el mundo espiritual Tutto ciò che è nel mondo spirituale es un reflejo del natural. è un riflesso del ¿Por naturale. qué los hombres les gustan cantar? Perché agli uomini piace cantare? Porque el canto es la expresión de Dios. Perché il canto è l'espressione di Tú Dio. ves el mundo que le gusta cantar. Tu vedi che al mondo piace cantare. ¿Por qué le gusta bailar al mundo? Perché al mondo piace ballare? Porque es una identidad de Dios. Perché è un'identità di Dio. Solo que cuando tú estás en Cristo Jesús, Solo che quando tu sei in Cristo Gesù lo usa santamente, en santidad. lo usi in maniera santa. Cuando tú estás en el mundo, Quando sei nel mondo lo usa con sensualidad, lo usi con sensualità con maquinaciones, e avendo dei pensieri erronei con todo pecado. e tutto col peccato. Prende la donna Prendi la donna y la mete en tu cuerpo. e l'attacchi al tuo corpo Pero que sí, pervierte todo lo de Dios. e le cose di Dio vengono perverse. Pero en este mundo Ma in questo mondo es un reflejo del espiritual. è un riflesso dello spirituale. El espiritual se vive espiritualmente. Nello spirituale si vive spiritualmente. En lo natural Nel naturale se vive natural como el hombre. si vive naturale. Esa es la come palabra de Dios en Corintios, prima de Corintios 2:16. In 1 Corinzi 2,16 Dice dice que el hombre natural che l'uomo naturale no percibe las cosas espirituales. non percepisce le cose spirituali Porque para él perché per lui es locura. è pazzia, No cree en las cosas espirituales. non crede nelle cose spirituali. Sí, las cosas espirituales Quindi le cose spirituali se discernicen si possono discernere espiritualmente, spiritualmente, acomodando lo espiritual mettendo lo con lo spirituale espiritual. con lo spirituale. Así que un natural Quindi un y naturale un espiritual e uno spirituale tienen dos lenguajes diversos. hanno due linguaggi diversi Nunca van a caminar juntos. e non cammineranno mai Es insieme. como una mujer que quiere a Dios È come una donna che vuole Dio y el hombre no quiere nada con Dios. e l'uomo non vuole nulla. ¿Cómo con le Dio. llama la Biblia? La Bibbia come lo chiama? Yugo. Es igual. Gioco diverso, Porque él va a tener teoría, perché lui avrà teorie, forma forme en la mente nella y mente la esposa va a tener e la moglie avrà las cosas de Dios. le cose di Dio. ¿Cómo van a terminar? E come finirà? Que uno de los dos cae. Che uno dei due cade O gana el natural, o vince il se naturale lleva a la mujer de nuevo al mundo, e riporta la donna al o mondo gana el espiritual o vince lo y spirituale convierte ese hombre. e fa convertire quell'uomo. Es por eso que Dios nos dice a nosotros Per questo Dio ci dice que tenemos que elegir sabiamente. che dobbiamo scegliere con Si saggezza, no, tu casa altrimenti la tua es casa casa de contienda. è casa di contesa. Porque Dios dice, Perché Dio si dice dos caminan juntos se due camminano con insieme un mismo pensiero, con lo stesso pensiero la victoria está. c'è vittoria, Aleluya. Pero si caminan divididos, ma se camminano divisi esa casa no prevalece. quella casa non può rimanere in piedi. No puede. Amén. Amén. Vamos rápido, tenemos poco tiempo. Andiamo velocemente, Tomemos todo San Mateo. prendiamo tutti Matteo, Mateo 14, 22. Matteo 14, 22. Jesús anda sobre las aguas. Gesù cammina sulle acque. Matteo 14, 22. Gloria a Dios. ¿Estamos aquí? Amén. Jesús anda sobre el mar. ¿Estamos ahí? 14, 22. Enseguida Jesús hizo a sus discípulos entrar en la barca, ir delante de él a la otra ribera, entre tanto que él despedía la multitud. Subito dopo Gesù obbligò i suoi discepoli a salire sulla barca e a precederlo sull'altra riva, mentre egli avrebbe congiurato la gente.
Despedido la multitud, subió al monte a orar aparte. Y cuando llegò la noche, estaba allí solo. Dopo aver congedato la folla, si ritirò in disparte sul monte a pregare. E venuta la sera se ne stava lassù tutto solo. Y ya la barca estaba en medio del mar, y en medio del mar, Di mezzo al mare. azotaba Las olas. por las olas, porque el viento era contrario. Frattanto la barca, già di molti stadi lontana da terra, era sbattuta dalle onde perché il vento era contrario. Wow. Mas la cuarta vigilia de la noche, Jesús vino a ellos andando sobre el mar. Ma alla quarta vigilia della notte Gesù andò verso di loro camminando sul mare. Y los discípulos, viéndole andar sobre el mar, se turbaron diciendo: un fantasma. Y dieron voces de miedo. E i discepoli, vedendolo camminare sul mare, si turbarono e dissero: è un fantasma, e dalla paura gridarono. Wow. Y dijo, entonces, el 27, ¿verdad? Pero enseguida Jesús le habló diciendo: tiene ánimo, yo soy, no temáis. Ma subito Gesù parlò loro e disse: coraggio, sono io, non abbiate paura. Entonces le respondió Pedro y dijo: Señor, si eres tú, manda que yo vaya a ti sobre las aguas. Pietro gli rispose: Signore, se sei tu, comandami di venire da te sulle acque. Y él dijo: ven. Y descendiendo Pedro de la barca, andaba sobre las aguas para ir a Jesús. Egli disse: vieni. E Pietro, sceso dalla barca, camminò sull'acqua e andò verso Gesù. Pero al ver el fuerte viento, tuvo miedo, y comenzando a hundirse, dio voces diciendo: Señor, sálvame. Ma vedendo il vento ebbe paura e cominciando ad affondare gridò: Signore, salvami. Al momento Jesús, extendiendo la mano, asió de él y dijo: hombre de poca fe, ¿por qué dudaste? Subito Gesù stesa la mano, lo afferrò e gli disse: uomo di poca fede, perché hai dubitato? Y cuando ellos subieron en la barca, se calmó el viento. E quando furono saliti sulla barca, il vento si calmò. Entonces los que estaban en la barca vieron y adoraron diciendo: veramente eres hijo de Dios. Allora quelli che erano nella barca l'adorarono dicendo: veramente tu sei figlio di Dio. Aleluya, gloria a Dios. La primera cosa que vemos aquí, que el mar representa, La prima cosa che vediamo qui, che rappresenta il mare, representa lo que es el mundo, il mare rappresenta il mondo, lo que es el mundo en el pueblo de Dios. ciò che è il mondo nel popolo di Dio. El mar, Il mare, recuerden eso, representa lo que es el mundo. il mare, ricordate bene, rappresenta ciò che è il mondo, ¿De dónde Dios te trae? da dove Dio ti porta fuori. Amén. Aleluya. El barco, recuérdenlo, La barca, ricordate, es un retrato de lo que es la iglesia. è un ritratto di ciò che è la Chiesa. La barca La barca representa la iglesia. rappresenta la Chiesa dentro. Es por eso que lo que estamos ahora presentando Per questo ciò che stiamo presentando ora son los discípulos, sono i discepoli, lo que ellos están viviendo, ciò che loro stanno vivendo, la iglesia que está dentro de la barca, la Chiesa che è dentro la barca, el mar il mare que representa che rappresenta lo que ellos van a vivir aquí, ciò che loro vivranno qui, y Jesús e Gesù que representa che rappresenta lo que debería ser tu confianza. ciò che dovrebbe essere la tua Te fiducia. vas a encontrar en esto. Ti ritroverai in questo. Aleluya. Te vas a encontrar en la travesía de una imagen de la tua vida, Ti troverai in mezzo all'immagine di un passaggio della tua vita, la tempestad, le tempeste, la fotografía de nuestras experiencias, la fotografia delle nostre esperienze, la salvación. la salvezza, Aleluya. El barco, el desembarco.
una garanzia della sua gloria. e la barca è una garanzia della sua gloria. Tomemos cada uno el 22. Guardiamo tutto il versetto 22. Enseguida Jesús a sus discípulos lo hace entrar. ¿En dónde lo hace entrar Dios? Subito dopo Gesù obbligò i suoi discepoli a salire dove? La barca. Sulla barca. La barca. No hay llanero solitario. Non ci sono personaggi che vanno da soli, No dejando non smettendo de congregarse. Entra en la barca. Quindi entra nella barca, Entra en la iglesia. entra nella chiesa. Eso que Jesús entra, no ella entra, tú entras en una iglesia. Quindi tu entri in una chiesa. ¿Cuántos de ustedes ha dicho, Quanti di voi hanno detto, después que me convertí, dopo essermi convertito, después que pertenezco a una iglesia, da quando appartengo a una chiesa, me llegaron todos los problemas? ¿Quién lo mi dijo? sono arrivati tutti i problemi? Chi l'ha mai Vale detto? que Dios, Sembra che Dio, esto Hilda hace así con la mano. Vale que Dios sembra che Dio se perdió en mi vida, ¿verdad? si è perso nella mia vita. Ahora se van a encontrar en esto. E ora vi troverete in questo. Hilda, escucha con atención, aunque si ya tú lo sabes, ya lo aprendiste esto. Entonces, dice que entran en esta barca. Quindi dice che entrano in questa barca. Dice, entran en la barca e ir delante de él, lo puede leer Luis solo a la otra ribera, entre tanto que él despedía a la multitud. Subito dopo Gesù obbligò i suoi discepoli a salire sulla barca e a precederlo sull'altra riva, mentre egli avrebbe congedato la gente. ¿Andaba Jesús delante de ellos? Gesù era davanti a loro, No. Lo mete en la barca li mette nella barca y lo deja vivir un tiempo de proceso. e li lascia vivere un tempo di processo. Aceche. E guarda bene, Jesús se adelanta a hacer otras cosas. Gesù inizia a fare altro. ¿Tú crees que Jesús quitó la mira de ellos? Tu pensi che Gesù ha tolto il suo sguardo da loro? No, pero lo dejó vivir la experiencia de confiar en él. Non ha tolto il suo sguardo, ma gli ha permesso di vivere l'esperienza di confidare in Lui. Le dio la oportunidad Gli ha dato l'opportunità de confiar, di confidare, de vivir la palabra, di vivere la parola de conocerlo a él. e di conoscere Lui. ¿Cómo tú conoces a Dios? E come tu conosci Dio? En el escenario del ataque del mundo. Nello scenario dell'attacco del mondo. Ahí está la barca, Lì c'è la barca, pero está en medio del mar. ma in mezzo al mare. Dijimos que el mar representa el mundo. Abbiamo detto che il mare rappresenta il mondo Y que el mundo e che il mondo es donde están todas las oportunidades è dove ci sono tutte le opportunità para tu pecar, per peccare, para ser traicionado, per essere tradito, para ser odiado, per essere odiato, para no ser entendido per non essere capito y para querer la persona que tú camines como ellos caminan, e ¿verdad? per voler far sì che le persone desiderano che tu cammini come loro camminano. Ellos van en esta barca. Loro sono in questa barca Jesús le había dicho algo. e Gesù gli aveva detto qualcosa. Más tarde me reúno con ustedes. Più tardi mi riunirò a voi, Me quedo aquí rimango qui a despedir la multitud. a salutare la moltitudine. Pero Jesús hace algo más. Ma Gesù fa qualcosa in più. No solo despide la multitud, Non solo congeda le persone, se va al monte a orar. va a pregare nel monte. ¿Cuánto tiempo lo está dejando caminar solo? Quanto tempo ci lascia camminare soli? Y tú dices, E tu dici, no siento su presencia. non sento la sua ¿Dónde presenza, está Él? dove Lui Comienza a hacerte una idea por qué tanto problema, ¿verdad, Luchi? inizia a farti un'idea di perché tanti problemi. Comienza a pensar, ¿verdad? E inizia a pensare. Dice que despedida la multitud subió al monte a orar aparte, quiere decir solo, ¿verdad? E dice, dopo aver congedato la folla si ritirò in disparte sul monte a pregare. Y cuando llegó la noche, E venuta la sera, estaba solo allí. se ne stava lì tutto solo. Sabemos que la noche representa, Sappiamo che la notte rappresenta, no en todos los contextos, pero sí en la gran mayoría, non in tutti i contesti, ma nella maggior parte, los momentos duros nuestros. rappresenta i nostri momenti Los difficili, momentos difíciles, i momenti duri, el momento de ataque. il momento dove il nemico viene a colpire. El Señor llega su tiempo y el Señor sabe, llega la hora del enemigo, el Señor está en su parte, pero los discípulos están solos. Quando arriva il tempo del nemico, il Signore è appartato e i discepoli erano soli. El 24. Y El ya la versículo barca estaba en medio de qué? Del mar. Cantava
tanto la barca già di molti stadi lontana da terra. ¿Y cómo estaba la barca? E com'era la barca? Azotada. Era sbattuta. ¿Qué significan los azotes? Cosa significa quando vieni sbattuto? ¿Qué significan los azotes? Cosa significa? Problema. I problemi. Problemi. Situaciones difíciles Situazioni difficili que te llevan a la angustia. che ti portano in angoscia. Dice que la barca, la iglesia, tu vida Dice che la barca, la chiesa, la tua vita estaba en momentos difíciles. era in mezzo a un momento difficile. Estaba en medio al azote, dice. Era in mezzo all'essere colpita. Aleluya, wow. Dice, estaba azotada por las olas, Era sbattuta dalle onde porque el viento era, perché il vento era contrario. y cuando tú estás en una situación E quando tu sei in una situazione que es contraria, che è contraria, ¿qué tú dices? cosa dici? Vamos, iglesia, pensemos. Prova a pensare. Cuando estamos en una situación difícil, Quando siamo in mezzo a situazioni difficili, ¿qué es lo primero que decimos? qual è la prima cosa che diciamo? No. Todo me está yendo Mal. Tutto quanto va male. todo está contra. È tutto contro di me. ¿Se dan cuenta? Pongan la mente, acuérdense los problemas. Para que todo luche y me va mal. Sembra che tutto mi va male. Quiero hacer esto y me va mal por aquí, por allí. Es como todo me va contra. Voglio ¿Verdad? fare questo, ma sembra che tutto va contro di me. La iglesia venía colpida, La chiesa veniva colpita, atacada, y venían los vientos contrarios. e aveva i venti contrari. Estaban pasando un momento difícil. Passava un momento difficile. Estaban en medio Erano in mezzo a la tormenta. alla tormenta. Jesús E Gesù no estaba con los apóstoles. non era con gli apostoli, Lo había dejado solo. li aveva lasciati soli. ¿Qué significa en ese momento? E cosa vuol dire in quel momento? ¿Que Dios no te ama? Che Dio non ti ama? No. No. Para tú llegar a ser un buen atleta, Per tu poter essere un buon atleta tienes que correr. devi correre. Y cuando tú corres, E quando corri tienes que alinearte. ti devi allineare, Tienes que hacer músculo. devi far muscolo, Tienes que cansarte. ti devi Tienes que staccare, alargarte, ¿verdad? ti devi allargare. Y eso significa E questo significa que tú tienes que explotar che devi far esplodere toda tu virtud y tu músculo, ¿verdad? le tue virtù e i tuoi muscoli. El Señor lo mete a que se den cuenta quién es el adversario de ellos. Il Signore gli permette di rendersi conto di chi è il loro La avversario. primera iglesia que pasó el examen, La prima chiesa che ha passato l'esame, los apóstoles, gli apostoli, se encuentran por primera vez e si trovano per la prima volta que el papá no está. che il padre non c'è, Tienen que afrontar devono affrontare los problemas. i problemi. La iglesia se convierte La chiesa diventa, y cuando se convierte la chiesa si converte, es quando si feliz, converte es è feliz al inicio, felice, ¿verdad? è bello all'inizio, Ay, siento un amor. sento amore, Ay, no veo la hora de ir a la iglesia, ¿verdad? non vedo l'ora di andare in Pero chiesa, después que tenemos un poco de tiempo en la iglesia, ma dopo un po' di tempo nella chiesa papá da un paso atrás il padre fa un passo indietro y nos deja un momento a formarnos. e ci lascia per un attimo a formarci. Diana, comenzamos a tener problemas, Iniziamo ad avere problemi, accuse, familia que no va, famiglia che non va, situaciones que no van. situazioni che non va, El mar se agita il mare si agita y la barca viene golpeada, e la barca viene colpita. no está habituada. Non sei abituato, Comienzan los dolores, iniziano i dolori, comienzan los problemas, iniziano i problemi comienza tu alma a agitarse e la tua anima si inizia ad agitare y no sientes ni ves por ninguna parte tu Señor. e non senti né vedi da nessuna parte il tuo Signore. Su presencia sigue contigo, La sua presenza è con te, pero tú no logras verlo, ma tu non riesci a vederlo, tú lo sientes lejos. tu lo senti lontano. Mientras Jesús, Mentre Gesù ¿qué hace? cosa fa? Vamos a ir al 26, Guardiamo al il 25. Guardiamo il versetto 25, Más a la cuarta vigilia ma alla quarta vigilia de la noche, della notte Jesús vino a ellos Gesù andò verso di loro andando sobre el mar. camminando sul mare. ¿Qué significa la cuarta vigilia? Che cos'è la quarta vigilia? La cuarta vigilia es È desde las 3 de la mañana dalle 3 del mattino a las 6 de la mañana. alle 6 del mattino. Por eso es que mucha gente le gusta levantarse en esa hora, a las 3,
Per questo a molti piace svegliarsi in questo fascio d'ora, de las 3 de la mañana, dalle 3 del mattino, cuando tú estás en guerra espiritual quando sei in guerra o spirituale cuando estás en situaciones duras, o quando sei in situazioni dure. tú crees que no vas a salir de ese problema. Tu pensi che non uscirai da quel problema, Tú crees que no hay salida. tu pensi che non ci sia Tú un'uscita, crees que ese hijo no va a cambiar. pensi che quel figlio non Tú cambierà, crees que esa situación nunca se va a acabar. pensi che quella situazione non finirà mai, Tú crees que el tiempo se detuvo en ese problema. pensi che il tempo si è fermato in quel problema, Tú crees que Jesús nunca te va a resolver. pensi che Gesù non risolverà mai. La vigilia, La vigilia, la noche, la notte, es donde mucho cae. è dove molti crollano Y es el escenario que usa el Señor ed è lo scenario che il Signore usa para desarrollar tu fe. per sviluppare la tua fede. En medio de la tormenta, In mezzo alla tormenta, el enemigo il nemico hará todo farà tutto por hacerte quitar de la barca. per farti togliere dalla barca. Tenían mucho problema ellos. Avevano molti problemi, Estaban desesperados. erano disperati. ¿En cuántas situaciones In quante situazioni te encontraste ti sei trovato que quisiste saltar la barca? che avresti voluto saltare la barca? Quisiste dejar a Jesús. Hai voluto lasciare Gesù, Quisiste dejar el matrimonio. hai voluto lasciare il matrimonio, Quisiste dejar todo porque el mundo te hacía falta. hai voluto lasciare tutto perché il mondo sbagliava nei tuoi confronti. ¿Y cuántas veces E quante volte dijiste, hai detto: quién me lo hace hacer? chi me lo fa fare? ¿Quién me hace esto? Chi me lo fa fare? ¿Dónde tú estás? Dove sei? Si tú me amas, Se tu mi ami, soluciona. porta una soluzione. Sácame de este problema. Tirami fuori da questo problema. Pero su voz tú no la oyes. Ma tu non senti la sua voce, Él no se presenta. lui non si presenta Y tú sigues en la situación. e tu vai avanti nella situazione Y tú dices, ¿hasta cuándo? e tu dici: fino a quando? Es larga la vigilia. È lunga la vigilia. Pero ¿qué dice la palabra de Dios? Ma cosa dice la parola di Dio? Que cuando es más oscuro Che quando è più oscuro es porque va a amanecer. è perché verrà il giorno, Es porque Dios ya está llegando con la solución. è perché Dio sta arrivando con una soluzione. Dios nunca te va a dejar Dio non ti lascerà mai. a uno que le cree, A una persona che crede in que Lui, camina en su palabra, che cammina secondo la sua parola, cueste lo que le cueste, costi ciò che costi, nunca Jehová te va a dejar en medio del mar. mai il Signore ti lascerà in mezzo al mare. Jesús llega, Gesù arriva, la solución llega, la soluzione arriva, las revelaciones llegan. le rivelazioni arrivano, Él llega, Lui arriva, pero en aquello que le creen, ma in coloro che gli credono, en aquello que se mantienen firmes. in coloro che si mantengono stabili. No importa Non importa cuánto te persigan, quanto vieni no perseguitato, importa cuánto te digan, non importa quanto ti tu dicano, casa está desbaratada. la tua casa è distrutta, No importa cuánto te digan, non importa quanto ti dicono, tú no eres un vero evangélico. non sei un vero evangelico, Tú sigues creyendo tu continua a que credere Dios lo hará en tu vida, che Dio lo farà nella tua tú vita, serás cambiado, che tu sarai que lo cambiato, que tú le estás clamando a Él, che ciò che tu stai chiedendo a Lui, Él lo hará en tu vida. Lui lo farà nella tua vita. Nunca suelte la barca. Non lasciare mai la barca. Y mientras el mar golpea, E mentre il mare colpisce, mientras las situaciones son duras, mentre le situazioni sono difficili, mientras ellos están desesperados, mentre loro sono disperati, sucede algo. qualcosa accade. Leamos el 26. Al versetto 26. Y los discípulos viéndole andar sobre el mar se turbaron, E i discepoli, vedendolo camminare sul mare, si turbarono diciendo, e dissero: un fantasma. è un fantasma. Y dieron voces de qué? De miedo. E dalla paura gridarono. De miedo. Paura. Aleluya, aleluya. ¿Qué sucede en este versículo? Cosa accade in questo versetto? Cuando la solución está llegando, Quando la soluzione arriva, anche ahí el enemigo interviene. anche lì il nemico cerca di intervenire. Anche ahí tú tienes que mirar atentamente Anche lì tu devi guardare attentamente y oír atentamente e ascoltare y attentamente esperar atentamente e aspettare attentamente que Dios te muestre que la solución es Él. che Dio ti mostri che la soluzione è Lui.
Te explico por qué. Ti spiego perché. En la disperación tuya, In mezzo alla tua disperazione, cualquier barca que llegue a ayudarte, tú la agarras. qualsiasi barca venga ad aiutarti, tu la prendi. Cualquier cosa que se te presente, tú desesperado, la tomas. Qualsiasi cosa ti si presenta mentre sei in disperazione, tu la prendi. La palabra dice, La parola dice, la primera cosa que dice es la prima cosa che dice è que veían fantasmas. che vedevano fantasmi. ¿Qué significa? Cosa vuol dire? Veían la sombra, Vedevano la sagoma, mas no veían a Jesús. ma non vedevano Gesù. No sabían Non sapevano veramente si era la solución. se realmente era la Si soluzione venía a leer, o se veniva da no loro. era claro lo que veían. Non era chiaro ciò che La vedevano. otra cosa era, L'altra cosa è, había terror en su interior. c'era terrore dentro di loro. ¿Qué significa el miedo? Cosa vuol dire la paura? Confusión. Confusione. No está claro. Non c'è chiarezza, Pero mientras gritaban ma in mezzo alle grida y no entendían, e il non capire, no hicieron ningún movimiento de dejar la barca. non hanno fatto nessun movimento per abbandonare la Con barca. todo lo que estaban viviendo, In mezzo a ciò che vivevano, se quedaron en la barca. sono rimasti sulla barca. ¿Cuánto tiempo pasó de eso? E quanto tempo è passato? El terror que le infundió el enemigo, La paura che il nemico ha messo in loro, los engaños, gli inganni, soportaron todo eso. hanno sopportato tutto. ¿Por qué sabemos que ellos lo soportaron? Perché sappiamo che l'hanno sopportato? Porque está el otro versículo. Perché c'è l'altro versetto. Entonces le respondió Pedro, no, el 27. Pero enseguida Jesús le habló. Ma subito Gesù parlò loro. ¿Qué significa? Cosa vuol dire? Conocían la voz de su Señor, Che loro conoscevano la voce del loro Signore. diciendo, E disse, tened que ánimo, coraggio, yo soy, sono io, no temáis. non abbiate paura. Espera escuchar la voz de Él. Aspetta di ascoltare la sua voce. Espera verlo en tu problema. Aspetta di vederlo nel tuo problema. Espera que Él te hable. Aspetta che sia Lui a parlarti. No te desanimes. Non perderti d'animo. ¿Qué te dice Dios? Cosa ti dice? Espera. ¿Qué hemos estudiado en la Biblia? Cosa abbiamo studiato nella Bibbia? La velocidad, La velocità, la pronteza, la prontezza, meter un problema metterci in problemi por no tener paciencia. perché non abbiamo pazienza. Paciencia La pazienza es una de las virtudes è una delle virtù que forma el Hijo de Dios che formano il Figlio di Dio y duele formarla. e fa male formarlo. Así que Jesús le dice, espera, Quindi Gesù gli dice aspetta, ten ánimo, abbiate animo, yo estoy io sono en tu formación. nella tua formazione. Espérame, Aspettami, no te desesperes. non disperare. Amén. Y el Señor continúa. El Señor continúa. ¿Qué dice el Señor? ¿Y por qué sigue? Dice el 28, ¿verdad? Sí. Entonces le respondió Pedro y dijo, Señor, siempre Pedro, si eres tú, siempre Pedro se metía en problemas. Pietro gli rispose, Signore, se sei tu, Así es que Dios ama a la iglesia. è così che Dio ama la Chiesa. Si eres tú, ¿qué dice Pedro? Se sei tu, ¿Ah? Dice Pedro, si eres tú, se manda sei que tu, yo vaya a ti sobre las aguas. comandami di venire da te sulle acque. ¿Cuánto quisiera ser Pedro? Quanti vorrebbe essere Pietro? Aleluya, aleluya. El mejor ministerio fue el de Pedro. Il miglior ministero è stato quello di Ese que Pietro. fallara, que no fallara, pero ahí estaba por la Che sbagliasse o non sbagliasse era lì per le cose di Dio. Él era él. Lui era se stesso, Por vero? eso Dios dijo, sobre de ti voy a hacer mi iglesia. Per questo Dio gli ha detto su di te costruirò la mia Tú Chiesa. eres como yo quiero. Tu sei come io desidero. Comete errores, te levanta, pero ahí está Pedro. Che tu faccia errori o meno ti rialzi e sei Y lì. Pedro dijo, pero si mi Señor camina en el agua, yo voy a caminar, E ¿verdad? Pietro ha detto, se no il Signore cammina nell'acqua, camminerò anch'io. Y el Señor le dice a Pedro, ahí viene mi Pedrito a cometer errores, por ahí viene. E il Signore ha detto, Pietro sta per venire a commettere errori, ma è lì che viene. Errores santos son esos, Questi sono errori santi, porque son los que nos edifican a nosotros. perché sono coloro che ci Ellos edificano. hicieron primero la escuela. Loro hanno fatto prima la scuola. Entonces, ¿qué le dice el Señor en el 29? E cosa dice il Signore al versetto 29? Y él le dijo, ven. E gli disse, vieni. ¿Cómo te dice Dios a ti? Come ti dice Dio? Vieni. Pon la mano sobre los malatos. Metti le tue mani sui malati. Predica.
escucha, ascolta, ven Pedro. vieni Pietro. Dice, y descendiendo Pedro, no se tiró, E Pietro, sceso dalla barca, Pedro de la barca andaba sobre las aguas para ir a Jesús. camminò sull'acqua e andò verso Gesù. Esta es la cosa más hermosa, Questa è la cosa più bella, que era pronto. che era già pronto. Oye lo que Dios te está diciendo, Guarda cosa Dio ti dice. tú eres pronto. Tu sei pronto. Comenzó a caminar Hai verso Jesús. iniziato a camminare verso Gesù. No se detuvo. Non si è fermato. Por un attimo vivió lo que Jesús vivió. Per un momento ha vissuto ciò che ha vissuto Gesù. ¿Y qué pasó después? E cosa accade? Pero, Ma, digan todo, pero, dite tutti ma, más fuerte, pero, el problema de todos nosotros. il problema di ognuno di noi. Pero al ver el fuerte que Vedendo il vento, miró a Jesús o miró el viento. ha guardato Gesù e il vento. ¿Cómo dice al inicio que estaba Pedro? Come dice all'inizio che era Pietro, Caminando, camminava, miraba a Jesús. guardava Gesù. Cuando cayó Pedro, Ma qual è stata la caduta di Pietro? miró el viento. Ha guardato il vento. ¿Y qué sucedió cuando quitó la mirada de la fe? E cosa è accaduto quando ha tolto lo sguardo dalla fede? Tocó la sustancia del enemigo. Ha toccato la sostanza del nemico. Dice, tuvo miedo. Dice ha avuto paura. Y cuando uno tiene miedo, ¿qué sucede? E quando uno ha paura che accade? Comienza a morirse. Inizia ad annegare. ¿Y qué pasó cuando se está ahogando? E cosa accade quando sta affondando? ¿Qué sucede cuando él quita la mirada de Dios? Cosa accade quando lui toglie lo sguardo da Dio? Pone la mirada en aquel que lo va a destruir. Mette lo sguardo su colui che lo distruggerà. Significa, tú comienzas a caminar, Il che significa che tu inizi a comienzas a camminare. caminar bien, Inizi a camminare bene. y una persona que te diga algo contrario, E una persona che ti dica qualcosa di contrario, tú te volteas a oírla. tu ti giri ad ascoltarlo. Y cuando tú te volteas a oírla, E quando ti giri ad ascoltarla, los pensamientos satánicos se elevan. i pensieri satanici si elevano Y de una vez Satanás comienza a hablarte. e Satana inizia a parlare. Dice, sí, pero espérate que yo creo que mejor así. E tu dici sì, ma aspetta, penso che sia meglio così. Allí, ahí que tú estabas firme, E lì dove tu eri stabile, comienza a caminar de la otra parte. inizi a sviarti. Niega lo que está viviendo primero Rinneghi ciò che stai vivendo prima y comienza a andar de la otra parte. e inizi a cambiare direzione. Inmediatamente Pedro pierde el camino E immediatamente Pietro perde il cammino porque ya la mirada no está en aquel que lo está haciendo caminar. perché lo sguardo non è più su colui che lo fa camminare. Ahora estaba en el viento Ora era nel vento y fue el viento contrario ed è stato il vento que lo contrario tenía en angustia. che lo teneva in Era el angoscia. mundo Era il mondo que lo tenía atado. che lo teneva legato. Volvió a escuchar el mundo. È tornato ad ascoltare il mondo. Entró de nuevo en el mar È entrato nuovamente nel mare y la iglesia comienza a tambalearse. e la chiesa inizia a vacillare. ¿Y qué cosa entra en Pedro? E cosa entra in Pietro? El miedo. La paura. ¿Y qué inicia a sentir Pedro? E cosa inizia a sentire Pietro? No voy a salir de esta situación. Non uscirò da questa No, situazione. me muero. Morirò. Voy a hundirme. Affogo. No voy a salir de este problema. Non uscirò da questo problema. Señor, ayúdame. Signore, aiutami. Pide ayuda, Chiede aiuto, pero lo está mirando a Dios. ma sta guardando Dio? No. Está pidiendo un ayudo por algo que le resuelva. Sta chiedendo aiuto per qualcosa che gli venga risolto. Porque no quiere morir. Perché non vuole morire. Pero no toma la vía del camino de mirar a Jesús. Ma non prende la via del cammino di guardare Gesù. ¿Cuántas veces Quante volte busca a Jesús cerchi Gesù solo para que te saque del problema? solo per farti tirare fuori dal Pero problema? ya hace mucho que dejaste de mirarlo. Ma è da molto che non lo guardi più. Jesús no vino a resolver problemas. Gesù non è venuto a risolvere Vino a problemi. que tú pusieras la mirada en Él. È venuto a far sì che tu mettessi lo sguardo su di Él lui. vino a pasarte su esencia. È venuto a passarti la sua essenza. Él vino a llenarte de poder, È venuto a riempirti di de potere, autoridad. di autorità. El hombre puede criticarte L'uomo ti può criticare porque la unción de Dios perché l'unzione di Dio pasa en ti passa su di y te sana persona. e guarisce persone. El hombre puede decirte ladrona, L'uomo ti può dire ladro, puede decirte estrega, può dirti strega, puede decirte lo que quiera, può dirti ciò che vuole, pero no puede negar el poder de Jesucristo en ti. ma non può rinnegare il potere di Gesù in Nessun te. hombre
Nessun uomo può imitare le cose del si cielo no le he dado por autoridad de Dios. se non gli è dato per autorità da Dio. Entonces tú tienes mucho, tuviste muchas sanidades. Quindi tu hai visto molte guarigioni, Has sentido el gozo de Dios en tu corazón. hai sentito la gioia di Dio nel tuo ¿Por cuore. qué oyes los vientos contrarios? Perché ascolti i venti contrari? Porque escucha personas que están peor que tú. Perché ascolti chi è messo peggio di Porque te? Satanás no te habla de personas. Perché Satana non parla di persone, Habla de la familia, parla della famiglia, habla de la misma iglesia, parla della chiesa, habla de líderes torcidos, parla dei leader che camminano de in pastores que maniera todavía no están bien formados. di pastori non formati. Hay un escenario diabólico C'è uno scenario en diabolico torno a ti. intorno a te. Por eso el mundo Per questo il mondo lo representa el mar, rappresenta il La mare, la barca, la iglesia. la chiesa, Y el mar va a estar pronto a tirar su ola. e il mare sarà pronto a lanciare le sue onde. No suelte la barca, Non lasciare la barca, ponlo sobre Jesús. ma metti gli occhi in Gesù. Muchos serán tus enemigos, Molti saranno i tuoi nemici, pero tú tienes uno que te vigila. ma tu hai uno che si vigila su di te, giorno e notte. El león, Il leone, el león il leone de la tribu de Judá, della tribu di Giuda, aquel que no duerme, colui che non dorme, aquel que todo lo ha creado, colui che ha creato tutto, aquel que todo lo tiene en sus manos. colui che ha tutto nelle sue mani. ¿Por qué Pedro Perché Pietro quita la vista toglie lo sguardo del dueño del mar dal padrone del mare y pone la vista e mette la vista en el mar? nel mare? Tantas veces Tante volte damos la vista togliamo lo sguardo del dueño de todas las cosas da colui che è il padrone di ogni cosa y la ponemos e mettiamo lo en un sguardo hombre que amamos, in un uomo che amiamo, un uomo che amiamo, la ponemos la mettiamo en las cosas simples de esta vida. nelle cose semplici di questa vita, El interés por una máquina, l'interesse per por un'auto, una casa. per una casa, Dejamos lo más real lasciamo le cose più reali por un viento, per un vento, por un mar. per un male. ¿Cuánto vale Jesús en tu vida? Quanto vale Gesù nella tua vita? ¿Cuánta importancia tiene Cristo para ti? Quanta importanza ha Cristo per te? Salmo 27 dice, Salmi 27 dice: aunque si padre y madre me dejaran, se anche padre e madre mi lasciassero, mi papá tuvo en guerra conmigo mio padre è stato in guerra con me hasta el año antes de morir, fino a un anno prima di morire, porque yo era loca, perché io ero pazza, porque yo había destruido mi hogar por seguir una religión, perché avevo distrutto la mia famiglia per seguire una religione, porque yo estaba cómoda, perché ero comoda, tenía dinero, avevo soldi olla, máquina, e gioielli, macchine, pero no sabía ma lui non sapeva que tenía un vacío, che avevo un vuoto, que estaba seca, che ero secca, desesperada, disperata, necesitaba un milagro, avevo bisogno di un miracolo, un cáncer que no se iba a sanar, un cancro che non guariva y una familia destruida, e una famiglia distrutta, con apariencia. con apparenza. Si Jesús no entraba, Se Gesù non fosse entrato, yo tenía lo había contado. avevo i giorni contati Y me costó decir, e mi è costata la scelta. me costó matrimonio, Mi è costato un matrimonio, me costó familia, famiglia, pero antes de mi papá morir, ma prima che mio padre morisse fue arrancado a Satanás. è stato strappato dalle grinfie di Mi Satana. papá dejó un buen testimonio. Mio padre ha lasciato una buona testimonianza Él murió mirando a Cristo ed è morto vedendo y Cristo, exhortándonos a nosotros de buscarlo. esortando ognuno di noi a cercarlo. ¿Por qué mi papá vivió así? Perché mio padre l'ha vissuto? Porque tenía al lado de él Perché a fianco a lui una mujer aveva una donna que peleó por nosotros y por él. che ha combattuto per noi e per lui. Dios está levantando Dio sta rialzando hombres y mujeres uomini e donne que no vivan esta tierra, che non vivano questa terra, sino que vivan lo que dice la palabra de Dios. ma che vivano la parola di Dio. Tú eres un portal Tu sei un portale por transformar generaciones, per trasformare generazioni, por cambiar vida, per cambiare vite, por cambiar descendencia. per cambiare discendenze. Todo el que le sirve a Dios Tutti coloro che servono Dio no será agradable a los hombres. non piacerà agli uomini. Si tú agradas a los hombres, Se tu piaci agli uomini, no le va a gustar. non piacerai a Dio. Porque cuando tú le agradas a los hombres, Perché quando tu gradisci gli tienes que uomini, hacer lo que ellos desean.
devi fare ciò che loro Y el vogliono. día que tú no lo acomodas o no haces lo que ellos quieren, E il giorno in cui non li accomodi e non fai ciò che loro vogliono, te convierte en su enemiga. diventi nemica. Pero si tú haces la voluntad de Dios, Ma se tu fai la volontà di Dio, vas a ganar. vincerai, Porque esa misma persona, perché la stessa persona tú la vas a arrastrar a los pies de Jesús. tu la porterai ai piedi di Gesù. Tú eres el portal que Dios está buscando. Tu sei il portale che Dio cerca, Tú eres la barca que Dios necesita. tu sei la barca di cui Dio ha bisogno. Es verdad. È vero, Terminaron de hacer un trabajo, hanno concluso un lavoro, creyeron a Jesús. hanno creduto a Gesù Y desde que dijeron sí a Jesús, e da quando hanno detto sì a Gesù, súbanse a la barca. salite sulla barca. Entrarán en el mundo, Entrerete nel mondo, pero no son del mundo. ma non siete del mondo. Si la palabra de Dios dice, La parola di Dio dice: yo lo dejo en medio de serpientes, io vi lascio in mezzo ai en serpenti, medio al lupi. in mezzo ai Los lupi, lupos en el mundo espiritual e i lupi nel mondo son spirituale demonios. sono demoni. Así que Dios te lo dijo. Quindi Dio te l'ha detto. ¿Por qué dice dónde tú estás, Jesús? Perché ti chiedi Gesù dove sei? Dile, Jesús, Digli Gesù, dame la fuerza dammi la forza para ganar esta batalla. per vincere questa battaglia. Dame la fuerza Dammi la forza para reprender los vientos. per riprendere i venti. Amén. Aleluya. Aleluya. Estamos terminando ya. El 30, ¿verdad? Versículo Ayúdenme. 30. Pero al ver el fuerte viento, Ma vedendo il vento tuvo miedo ebbe y paura comenzó a hundirse. e cominciando ad affogare Dio voce a Jesús diciendo, Señor, sálvame. gridò: Signore, salvami. Al momento, Jesús extendió la mano, asió de él y le dijo, hombre de poca fe, Subito Gesù stese la mano, lo afferrò e gli rispose: uomo di poca fede, ¿por qué dudaste? perché hai dubitato? Y cuando ellos subieron a la barca, se calmó el viento. E quando furono saliti sulla barca il vento si calmò. ¿Por qué tú crees que Dios le dijo, Perché pensi che Dio gli ha detto: hombre de poca fe, uomo di poca fede, ¿por qué dudaste? perché hai dubitato? ¿Por qué se lo dijo el Señor? Perché il Signore gliel'ha detto? Porque quitó la mirada de él Perché ha tolto lo sguardo da lui y miró al viento. e ha guardato il vento. ¿Qué significa esto? Óyelo muy bien. Questo cosa vuol dire? Gracias, Señor. ¿Qué significa? Cosa vuol dire? Él estaba mirando a Jesús. Lui guardava Gesù, Pero ¿qué sonido le vino a Pedro? ma che suono è arrivato a Pietro? Se acerca un problema. Si avvicina un problema, Se acerca un problema. si avvicina un problema. ¿Y qué hizo Pedro? E Pietro cosa ha fatto? Vino el problema. Vino el problema. Ha guardato il problema, No siguió la fe. non ha seguito la fede, No siguió mirando a Dios. non ha continuato a guardare Dio. Cuando tú estás mirando a Dios, Quando tu guardi Dio, cuando tú estás conectado con Dios, quando sei connesso a Dio, el sonido de muchos problemas van a llegar. il suono di molti problemi arriverà, Muchos ataques van a llegar. molti attacchi arriveranno, Muchas situaciones van a llegar. molte situazioni arriveranno. Pero ¿qué dice Dios? Ma Dio cosa dice? ¿Qué dice en Filipenses? Cosa dice in Filippesi? Mirando siempre el blanco. Guardando sempre il bianco, Mirando siempre al invisible. guardando sempre El l'invisibile. Señor nos dejó todas las herramientas para ser vencedores. Il Signore ci ha lasciato tutti gli strumenti per essere vincitori, Mirando siempre al blanco. guardando sempre al bianco. Amén. Estamos en la última parte. Entonces dice que cuando él entró en la barca, ¿qué pasó? Cuando Jesús entró en la iglesia, E quando furono saliti sulla barca, quando Gesù è entrato nella chiesa, ¿qué sucedió? cosa accade? Cuando Jesús entra fuerte en tu vida, ¿qué hace Satanás? Quando Gesù entra fortemente nella tua vita, cosa fa Satana? Escapa. ¿Quién alimenta a Satanás? Chi alimenta Satana? ¿Quién lo alimenta? Chi è che lo alimenta? No, tú. Nosotros mismos. Siamo noi stessi. Cuando el rey entra, Quando il re entra, escapa el otro. scappa l'altro. Significa que si tu mirada está siempre en Jesús, Quindi questo vuol dire che se il tuo sguardo è sempre su Gesù, como él hizo experimentar a Pedro, come ha fatto sperimentare a Pietro, el viento no tiene poder. il vento non ha potere, Las situaciones te distraen.
le situazioni ti distraggono, Las situaciones le situazioni son un retrato sono un ritratto del ataque que va a vivir la iglesia. dell'attacco che vivrà la Chiesa Y ellas se te van a presentar e ti si presenteranno con diferentes suonos con diversi suoni para tirar tu atención. per poter attirare la tua attenzione. Y cuando alguien te dice, no, no te comportes así. E quando qualcuno ti dice non comportarti così, Tantas veces el pastor te dice, no te muevas así. tante volte il pastore ti dice non muoverti così. ¿Qué dice la pécora? Cosa dicono le pecore? Él no vive lo que yo estoy viviendo. Ma lui non vive ciò che io sto vivendo, Él no me entiende. non mi capisce. Ya Pedro pasó por ahí. Ma Pietro è già passato di lì. Ya el pastor conoce quién te está distrayendo. Il pastore conosce chi è a Te distrarti, está dando los códigos para que sobreviva. ti saranno dei codici per sopravvivere, Pero como eres rebelde, ma dato che sei ribelle, tienes que hundirte. devi sprofondare, Tienes que experimentar. devi sperimentare. Solo que cuánto tiempo va a estar hundido. Solo che quanto tempo sarai lì affondato? ¿Cuánto tiempo va a burlar Jesús? Quanto tempo urlerà Gesù? Todo es Tutto è el escenario de la nuestra vida. lo scenario della nostra vita. Todo lo que Dios ha escrito Tutto ciò che Dio ha scritto es por mantener su iglesia è per mantenere la sua Chiesa llena de revelación piena di rivelazioni y firme en la llamada. e stabile nella chiamata. El último, entonces los que estaban en la barca, Allora quelli che erano nella barca, digan los que estaban en la iglesia, dite quelli che erano nella chiesa, vinieron y le adoraron, l'adorarono diciendo, dicendo veramente es el Hijo de Dios. veramente dice il figlio di Dio. Esperen, yo les digo una cosa. Vi dico una cosa, Díganme antes ustedes. ¿Con quién estaba Jesús primero? con chi era Gesù prima? ¿Con quién estaba Jesús? Con chi era Gesù? Con los discípulos. Con i discepoli. ¿Por qué no lo reconocieron antes? Perché prima non l'hanno riconosciuto? Espérense. Otra cosa. Ya caminaban con Jesús. Già camminavano con Gesù, Pero mira qué revelación fuerte. ma guarda che forte rivelazione. Tuvieron el enemigo que darle batazo. Il nemico ha dovuto colpirli, Tuvieron que pasar situaciones. hanno dovuto passare situazioni, Tuvieron la fe de ellos que se probaba. la loro fede è dovuta essere messa alla prova, Tuvieron que crecer. hanno dovuto crescere, Entrar en profundidad. entrare in profondità Para ver a Jesús de otra manera. per riconoscere Gesù in un altro modo. Dice que vieron a él y lo adoraron. Dice che l'hanno visto e l'hanno adorato. No dice antes que adoraron al Hijo de Dios. Prima di questo non dice che hanno adorato il figlio di Sí, Dio. el Hijo de Dios. Sì, sei il figlio di Dio. Bueno, yo creo que ha hecho milagros. Vamos, yo tenía quiero pan, quiero peces, quiero Beh, io sanare. credo perché ho visto i miracoli, voglio il pane, il pesce, voglio essere guarito, Quiero caminar con él. voglio camminare con lui. ¿Sabes? Yo estoy en la iglesia, me siento bien, Sai, sono in chiesa, mi sento me bene, siento en paz. sono in pace. ¿Sabes? Jesús existe. Gesù esiste, Cuando tú vienes colpido, ma quando vieni colpito, cuando tú pasas por la prueba, quando passi le prove, comienza a formar carácter. è lì che formi il carattere. Hasta que tú no vives E finché tu non vivi situaciones terribles situazioni difficili y abandona al Creador, e ti abbandoni al Creatore, no sabrás nada. non saprai adorarlo. Adorar a Jesús Adorare Gesù no es con una lode. non è con una lode. Adorar a Jesús Adorare Gesù no es hablando bien de Jesús, non è parlando bene di Gesù, es negando tu vida, ma è rinnegando la tua vita, es muriendo, è morendo, es siendo testimonio è essendo testimoni de quién es Él. di chi è Lui. Y cuando tú lo conoces, E quando lo conosci, tú adoras lo adori en profundidad. in profondità, Significa il che vuol dire con sabiduría con sapienza, revelada del cielo. rivelata dal cielo. Hasta que ellos no pasaron E finché loro non sono passati tanta prueba y per tante prove, no sabían adorar. non sapevano adorarlo. Entonces, ¿qué te estoy diciendo con esta palabra de hoy? Quindi cosa voglio dirti con la parola di oggi? Lo que tú estás viviendo, Ciò che stai vivendo, no lo veas como un castigo. non vederlo come un castigo, Es una formación ma è una formazione dolorosa dolorosa a la carne, alla carne, pero sublime ma sublime a tu espíritu. al tuo spirito. Créeme a Dios. Credi in Dio, Míralo a Él. guarda Lui, Abandónate a Él. abbandonati a Dio
tutto è nelle sue mani. Mientras tú confíes, Mentre tu ti fidi, mientras tú estás orando de corazón, mentre tu preghi di cuore, mientras tú estás haciendo lo correcto, mentre tu fai le cose giuste, mientras tú no quitas la vista de Él, mentre tu non togli lo sguardo da Lui, mientras tú caminas en su palabra, mentre tu cammini nella sua parola, Él te está abriendo un camino. Lui ti apre un cammino, Él te está solucionando. Lui sta portando Y tú soluzioni. dirás, pero tengo mucho tiempo aquí. E tu dirai, ma sono qui da tanto, Y vas a durar más. e durerai di più, Porque hasta que la ópera no esté completa, perché finché l'opera non sarà completa, no saldrá de la tormenta. non uscirai dalla tormenta. Dios lo hace Dio lo fa porque lo ama. per amore nostro. Y en el área que más te duele, E nell'area dove ti fa più male, es a donde Él más te va a usar. e dove più ti userà. Amén. Yo quería despedirme de cierta forma porque estuve un mes en la casa de la Pastora María. Volevo salutarvi in un certo modo perché sono stato un mese a casa della Pastora Maria. Yo venía con trabajo a trabajar en Milán. Io sono arrivata in Italia con un lavoro, dovevo lavorare a Milano Y el día que llego para empezar a trabajar, la abuelita que yo iba a cuidar se enferma, la ingresan y a la semana, ya estando aquí, fallece. e quando sono arrivata la signora che dovevo curare si ammala, la portano in ospedale e una settimana dopo il mio arrivo, e ormai già in casa della pastora, la signora muore. Cuando yo me encuentro con que no tenía trabajo ni nada, le escribo, bueno, ya veníamos hablando con Ruby en esa mañana. Quando mi trovo senza lavoro né niente, stavo già parlando con Ruby quella mattina. Y cuando pasa esto, Ruby me dice, vente, nosotros te acogemos. E quando questo accade, lui mi dice vieni, noi ti accogliamo. Yo venía preparada para vivir en mi furgoneta. Me vine de España, crucé Francia y me vine a Milán en furgoneta para vivir en la furgoneta. Io mi ero preparata per vivere nella mia auto e ho fatto dalla Spagna a Francia fino a Milano ed ero pronta a vivere appunto nella mia minivan perché non avevo dove stare. Y el Señor no me dejó vivir en la furgoneta porque me trajo a casa de la Pastora María. Ma il Signore non mi ha permesso di vivere nella minivan perché mi ha portato a casa della Pastora Maria. Yo crecí en un hogar cristiano y en mi casa Io sono cresciuta in una casa cristiana e nella mia casa succedeva uguale. Nosotros éramos 6 y mi mamá decía, donde comemos 6, siempre comemos 7 u 8. E noi eravamo in 6 e mia madre diceva sempre dove mangiamo in 6 si può mangiare in 7 e 8. Y yo no soy mucho de recibir, Dios me dijo, no soy muy así, pero cuando fui al baño, E io non sono molto da ricevere o dire Dio mi ha detto, ma quando sono andata in bagno, casa fortificada. una casa fortificata, Y me fui y busqué en Google, porque yo busqué en Google. e sono andata a cercare su Google Y obviamente el sentido bíblico de casa fortificada. e ho cercato ovviamente il significato biblico di casa fortificata. Y dice, ciudades físicas con muros y torres, Dice città fisica con muri e torri, donde Dios mismo es una torre fuerte, refugio y fortaleza para su pueblo, dove Dio stesso è una torre forte, rifugio e fortezza per il suo popolo, ofreciendo seguridad y vigor moral contra el mal. offrendo sicurezza e vigore morale contro il male, Las tentaciones y las adversidades le tentazioni e le avversità, mediante la fe y la sumisión a Él. attraverso la fede e la sottomissione a Lui. Yo soy enfermera de profesión Io sono un infermiere di professione y el Señor me llevó mucho a trabajar la parte de psicología. e il Signore mi ha portato molto a lavorare nella parte della psicologia, Una parte que yo cuando hice la carrera no me gustaba. una parte che quando io ho studiato per la mia carriera non mi piaceva. Yo era enfermera pediatra. Ero un infermiere pediatrico Cuando el Señor me muestra el mundo de las emociones e quando il Signore mi mostra il mondo delle y emozioni puedo capacitarme para ello, e mi sono capacitata per questo y el poder que tiene la mente, e il como la potere Pastora che María ha enseña, la mente come insegna la Pastora Maria, creo que el Señor me trajo acá penso che il Signore mi ha portato qui porque ustedes tienen que saber, perché voi dovete sapere que a lo mejor algunos lo saben ya, che probabilmente molti già lo sanno, pero que valoren lo que tienen. ma che dovete dare valore a ciò che avete. Porque el Señor ahora me lleva a España, a mi casa, Perché il Signore oggi ora mi riporta in Spagna nella mia a mi casa, barca. nella mia barca, Pero creo que es importante que ustedes sepan No, la casa credo- fortificada que hay acá.
Credo che sia importante che voi sappiate la casa fortificata che c'è qui. Ustedes tienen un refugio, porque créanme que he pasado por iglesias manipuladoras. E voi avete un rifugio, credetemi, io ho passato per chiese manipolatrici in Spagna. Pero la sabiduría y la doctrina que la pastora María imparte Ma la sapienza e la dottrina che la pastora Maria impartisce es casa fortificada. è una casa fortificata. Realmente es el amor de dar sin mirar y sin esperar nada a cambio. Realmente è l'amore di dare senza aspettare nulla in cambio. Yo le decía a ella, en España yo hago lo mismo. E io dicevo, in Spagna io faccio uguale. Recibo gente, hospedo, no cobro. Ricevo donde persone, comen. ospito, non chiedo nulla, dove si mangia, mangiamo tutti. Y hemos sido criticados, vituperados, dejados de lado. Siamo stati giudicati, vituperati e lasciati a un lato. Porque creo que el mundo no está preparado para el dar sin esperar a cambio. Perché credo che il mondo non è pronto a dare senza aspettarsi nulla in cambio. Y eso es lo que la iglesia debemos mostrar. E questo è ciò che la Chiesa dobbiamo dare. Y ustedes acá tienen un valor incalculable. E O voi sea, qui avete un valore incalcolabile. realmente yo viví un mes en la casa de la pastora María, no me pidieron nada, tuve cobijo, tuve amor, Realmente ho tuve vissuto comida. un mese nella sua casa, non mi è stato chiesto nulla, ho ricevuto amore, caldo, cibo. Y la verdad es que me quiero ir con ese, creo que el Señor me trajo para experimentar la importancia en mí, lo personal, E credo che Dio mi ha portato a me personalmente per sperimentare l'importanza de vivir en su presencia 24/7. di vivere alla sua presenza 24/7. Porque yo había bajado los brazos en la oración. Perché io avevo abbassato le braccia nella preghiera. Nunca dejé de creer y confiar, nunca. Sé que el Dios que tengo, yo soy una mujer de fe, y sí, pero había bajado los brazos en la oración. Non avevo mai smesso di credere nel mio Dio, sono una donna di fede, io credo e confido, ma avevo abbassato le braccia nella preghiera. Y escuchar a las 3 de la mañana despertarte porque hay alguien orando. E svegliarti alle 3 del mattino perché Alla senti 4, qualcuno pregare, alle alle 4, 5, alle 5, a las 8, alle 8, todo el tiempo. tutto il tempo. No es amen, prediquen, oren. Non è amate, predicate, pregate. La pastora lo hace. Lei lo fa. O sea, en la casa no es de la puerta para afuera, In casa non è dalla porta fuori, es de la puerta para adentro ma también. è dalla porta in dentro. Y eso es súper poderoso. E questo è molto potente. Yo necesitaba vivir eso. Io avevo bisogno di Ser viverlo. parte de la plataforma. Essere parte della piattaforma. Que me olvidé de hacer, me concentré en un trabajo. Pero es que no estoy acostumbrada. Non sono abituata. Y venir y vivir eso este mes a mí me hacía falta. E venire a vivere questo per questo mese a me mancava. Yo ahora me vuelvo a España y no sé si vuelvo aquí a Trieste. Io ora torno in Spagna e non so se tornerò qui a Trieste quando ritorno in Italia, Pero voy a estar en la plataforma. ma sarò nella piattaforma. Trabajamos con Team Mission juntas con Ruby. Lavoriamo insieme a Team Mission con Ruby, Así que voy a seguir en contacto. Y quindi la verdad que rimarrò in contatto. amo haber estado con ustedes. E anche per essere con voi. El Señor.